Buongiorno a tutti e bentornati su Cronia e bentornati nel mondo dell'uncinetto. In particolare oggi andiamo a realizzare insieme una macchinina. Io ho deciso di utilizzare questo filato di cotone azzurro, ovviamente come sempre qualsiasi filato e dimensione si adatta a questo progetto. Partiamo subito con il nostro cappietto e andiamo a realizzare 7 catenelle. Aggiungiamo una catenella di giro e andiamo quindi ad eseguire 7 maglie basse punto su punto. Alziamoci di una catenella, giriamo il lavoro e procediamo nuovamente con 7 maglie basse punto su punto. Ora dobbiamo continuare in questo modo e andare a realizzare un totale di 10 righe di maglie basse. Ora dobbiamo iniziare a lavorare in modo circolare, attorno alla forma che abbiamo appena creato. In questo modo realizziamo 10 maglie basse sul bordo più lungo, poi continuiamo senza alcuno stacco con 7 maglie sul lato corto, di nuovo 10 sul lato lungo e concludiamo con le ultime 7 sul lato corto, andando quindi a creare un giro totale di 34 maglie. Realizzata la prima maglia, la segniamo con un marcapunti per ricordarci l'inizio del giro e proseguiamo come detto. Al termine di ogni riga, invece che creare un angolo con delle maglie aggiuntive, continuo il lavoro proprio come una lavorazione circolare. Ora ho un giro di lavorazione di 34 punti, quindi tolgo il marcapunti e riprendo la mia lavorazione in cerchio. Realizzo punto su punto un altro giro completo di maglie basse. Ora possiamo vedere già che questi due soli giri bastano a creare un inizio di tridimensionalità. Ora dobbiamo introdurre il filato bianco per andare a realizzare i finestrini. Inseriremo quindi il filato bianco su tutti i lati, intervallato da punti azzurri per separare i finestrini sui 4 lati della macchina, in questo modo. Realizziamo il primo punto col filato azzurro e lo contrassegniamo col marcapunti. Poi realizziamo il secondo punto inserendo il filato bianco. E realizziamo altre 7 maglie basse con il filato bianco per un totale di 8 maglie bianche. Arrivati all'angolo riprendiamo il filato azzurro e realizziamo una maglia bassa. Poi prendiamo nuovamente il filato bianco e realizziamo 7 maglie basse sul lato corto. Arrivati all'angolo riprendiamo il filato azzurro e realizziamo una maglia bassa.
Poi prendiamo ancora il filato bianco e realizziamo 8 maglie basse. Ancora una volta l'ultimo punto di questo lato lo realizziamo con il filato azzurro. Dopodiché concludiamo l'ultima riga, il lato corto, con 7 maglie basse realizzate col filato bianco. Ora possiamo girare il nostro lavoro e vederlo dal dritto e procedere seguendo altri 3 giri di maglie basse alternate tra bianche e azzurre, proprio come appena fatto. Terminati i 4 giri con il filato bianco, il nostro lavoro si presenta in questo modo. Quindi possiamo tagliare il filato bianco perché da adesso in poi continueremo soltanto con l'azzurro. Per prima cosa effettuiamo un giro completo punto su punto di maglie basse realizzate col filato azzurro. Ora andiamo a lavorare un numero di maglie sufficienti per coprire il lato lungo della nostra macchinina. Io avevo realizzato un rettangolo iniziale di 10 x 7 maglie basse, quindi parto realizzando le prime 10 maglie basse. Dopodiché procediamo allo stesso modo con le 7 maglie basse del lato più corto. A questo punto dobbiamo iniziare a costruire la parte frontale della nostra macchina. Quindi ci alziamo di una catenella, giriamo il lavoro e torniamo indietro lavorando 7 maglie basse. Ora ci alziamo di nuovo di una catenella, giriamo il lavoro e lavoriamo ancora 7 maglie basse. Lavoriamo così altre 3 righe, per un totale di 5 righe di 7 maglie basse. Ora il nostro lavoro si presenta in questo modo, tenendo presente da dove è partito il nostro lavoro, continuiamo nella direzione giusta per completare il giro. Quindi abbiamo lavorato 5 righe, lavoriamo 5 maglie basse sul fianco delle nostre righe. Poi continuiamo lavorando maglia su maglia fino a completare il nostro giro. Terminato il nostro giro, realizziamo il retro della macchina, esattamente come abbiamo fatto il davanti, ma lavorando solo 2 righe di 7 maglie basse. Il nostro lavoro ora ha questo aspetto. Procediamo con 3 giri completi dove lavoreremo tutto il giro completo maglia su maglia. Ora quello che dobbiamo fare è andare a realizzare un pannello di maglie che useremo per chiudere il fondo della nostra macchinina dopo che l'avremo riempita. Considerando che ho aggiunto righe di maglie sul fronte e sul retro della macchina, il rettangolo da posizionare sul fondo adesso ha come dimensione 7 maglie sul lato corto e 17 sul lato lungo.
Io ho deciso di partire dal lato lungo, realizzo quindi 17 catenelle. Aggiungo una catenella per girare il mio lavoro e lavoro maglie basse punto su punto. Mi alzo quindi di una catenella e continuo la mia lavorazione per realizzare 7 righe di 17 maglie basse ciascuna. Fatto questo, non ci resta che riempire la nostra macchinina. Io come sempre uso degli scarti di tessuto o di altre lavorazioni. Ora con un ago da maglia cucio il fondo della mia macchina per chiuderla. A questo punto mancano solo le ruote. Io le ho realizzate con un filato nero con cui ho lavorato 4 anelli magici che vado ad attaccare 2 a 2 rispettivamente sui due lati. E questa è la nostra macchinina finita. Possiamo lasciarla così o aggiungere un'asola di catenelle per poterla poi usare come portachiavi. In ogni caso io spero che questo video vi sia piaciuto, fatemi sapere cosa ne pensate e soprattutto se realizzerete questo progetto o se avete già realizzato un oggetto simile, magari con uno schema diverso, in modo da poter condividere diverse modalità di lavoro. Io come sempre vi ringrazio per essere stati con me fino a questo momento, grazie per essere passati, grazie a chi rimane e grazie anche a chi da un'occhiata e se ne va. Vi auguro ogni bene e a presto!